La storia di nonno di noi, adesso per caso mia gru, è una casa fuori città, niente tranquilla che lavorava là dove c'era l'erba. Ora c'è una città, e quella casa al mezzo verde ormai dove sarà, questo ragazzo per la gru, che è verdì, va a luccare con me, un giorno di sé. E città, e te diceva, e te piangeva, e te manda non sei contento, e finalmente, ora della casa, ora spievi con scherzo.